Ciccioli, io sono un pazzo magro. Vierza, vierza. Io ho tippiti, gli metto un po' di mare. Viene che sei un pazzo magro, tu. Tu sei un pazzo magro, vieni che sei un pazzo magro, Brian. Ah, Presidente. Ah, Presidente. Ah, Presidente. Non è bello, Presidente. Mamma, mi dà la catena di mimosa? Sì. Sì, è bello.